Anno 2300. La sala di comando della fabbrica orbitale Nova 01 è silenziosa. Davanti a noi, un panorama di stelle e nebulose si estende all'infinito, mentre macchinari autonomi producono strutture per colonie spaziali a una velocità che sembra impossibile. Questo mondo, così avanzato, sembra quasi magico. Ma come ci siamo arrivati? Oggi torniamo indietro nel tempo, al XXI secolo, quando i primi passi verso le fabbriche intelligenti furono compiuti. Era un'epoca di speranze e paure, di innovazioni incredibili e dilemmi etici. È lì che tutto è iniziato. Dei Anno 2020-2030. Il mondo era alle soglie di una rivoluzione. Le prime tecnologie chiave per le fabbriche intelligenti iniziarono a emergere: l'Internet of Things, l'intelligenza artificiale e la robotica collaborativa. I dati erano il nuovo petrolio, diceva un esperto dell'epoca. E quei dati permisero alle aziende di monitorare ogni aspetto della produzione, dai macchinari alle preferenze dei consumatori. Le prime fabbriche automatizzate iniziarono a integrarsi con sensori IoT. Una linea produttiva poteva analizzare i propri dati, rilevare errori e persino richiedere manutenzione senza l'intervento umano. Ma non tutto era semplice. Queste tecnologie richiedevano investimenti massicci e un cambio di mentalità. Non voglio che una macchina mi sostituisca. Voglio che il mio lavoro abbia un valore. Le aziende, tuttavia, cercarono un equilibrio, sviluppando robot collaborativi, i cosiddetti cobot, che non sostituivano gli umani, ma li affiancavano. Fu un compromesso instabile, ma necessario per proseguire. Anno 2040. La vera svolta arrivò con la combinazione di intelligenza artificiale e digital twins. Le fabbriche iniziarono a utilizzare repliche digitali dei propri impianti per simulare scenari e ottimizzare ogni processo. Per la prima volta, l'umanità ebbe un modello predittivo per prevenire guasti e aumentare l'efficienza. Una fabbrica automobilistica in Giappone mostrò al mondo cosa fosse possibile fare. Una linea produttiva che poteva riconfigurarsi in pochi minuti per produrre diversi modelli. Robot in grado di rilevare difetti nei materiali con una precisione mai vista. Nel XXI secolo, le fabbriche intelligenti iniziarono a dimostrare il loro valore non solo nell'efficienza, ma anche nel migliorare la qualità della vita. Un esempio fu l'uso della tecnologia per ridurre gli sprechi. Le fabbriche zero scarto divennero il modello da seguire. Ogni residuo veniva riciclato e reintrodotto nel ciclo produttivo. Queste pratiche oggi sono la norma, ma allora furono una vera rivoluzione. Non solo salvarono risorse, ma cambiarono la percezione della produzione. Non più un sistema che consumava, ma un sistema che rigenerava. Oggi, mentre osserviamo le fabbriche orbitanti del XXIV secolo, è chiaro che tutto è iniziato da quei primi passi. La visione di un futuro sostenibile, collaborativo e interconnesso ha trovato radici nella determinazione e nel coraggio di quei pionieri. Le fabbriche intelligenti non sono solo il motore del mondo. Sono il cuore di una civiltà che ha imparato a fare di più, con meno. La prossima settimana esploreremo il secolo della connessione, un'epoca in cui le fabbriche hanno imparato a comunicare non solo tra loro, ma con il mondo intero. Non perdete l'episodio 2, la connessione totale.